Sì, cazzo mi ha messo? Boh, non ti capisco Ah, cazzo metti sulla linea Mi rompe coglione Abbiamo trovato una roba Sì, siamo io Eccoti, ciao Catalina, sei solo tu il primo Se tu sei il mio primo fan serale E poi c'ho il primo salpam pomeridiano Che è panino Sempre lui Certo, Catalino, che ti salutiamo Sei un ragazzo nuovo, sei appena arrivato Ben arrivato, eh Ben arrivato, vada lì Mi raccomando, eh Adesso metti un follower Poi mi segui sulla mia pagina Facebook Su Youtube, su Instagram Grazie a tutti La gala è viola, serve a qualcosa Ah Forse devi abbinarla a qualche addono Ma mi sa che non fa un cazzo che aveva viola Ma non lo dì Quella viola Quella viola Non quella rossa Quella rossa la va a servire Quella viola Non può essere Ah, può essere consumata Quella viola Quella viola Quella viola Quella viola Quella viola No, ma stavo Riavviando per Catalino Secondo Mi sono venuto No, ma tranquillo Era modo di dire Non c'è obbligo d'acquisto Non c'è neanche l'acquisto Tra l'altro E purtroppo Mi tornerà a discorso Cioè ho trovato Ho trovato Ho trovato Tecnico a 3 Che non ho mai trovato E non c'ho ancora di sé Bello Ok, io metto già Qualche mix Ho qualche foglia Da qualche foglia Devo metterla Mettere la torcia Come hai detto tu prima Ho trovato Ok, l'acqua la metto Io non so Siamo entrati Trovato Da qualche parte Sì, sto in vita Ho trovato Tant'altro Stai salito Un po' di livello Non c'è Sì, sto in vita Non c'è Non c'è Ma c'è Un po' di livello Non c'è Un po' di livello Non c'è Un po' di livello Un po' di livello Anche Le batteri Le batterie Aspetta che si mettono le batterie No quella delante non è Vabbè provo questo va Metto pronto? Ho messo una verde e una marrone Ok, lo faccio fare a lui Buono Ha trovato Bertin Ok, lo ha fatto lui, tranne l'invito Ok, provato a fare l'invito Perché io sono vecchio e non ero i flessi pronti Ah no, addio amici, fleck Adrenalina 3, ecco la di se manco l'ombra Ma volevo cercare con le perk di darmi più punti In verità, tutto, tutto, tutto Sto a corriggione fino al massimo No Ok, va bene Ok, va bene Andare già domani in case Accendere il primi ceri alle 6 del mattino Non devi neanche andare a dormire Domani In ginocchio Ma è che fai tutte le messe di tutto il giorno Anche quelle televisive Ma c'era un perk che dava più punti L'avevo messo ieri Ah ok l'ho trovato Se ce l'hai anche tu E nessuno Non si abbandona a nessuno Si dà il 75% Un attimo Un attimo Un attimo Ho trovato un po' La chiave rosa Buona buona Questa è l'Ukallanda Anche viveremo per sempre Le punti sanno zonzi fino al massimo Le punti sanno zonzi sono un po' un po' un po' pericolo Ma la pressenza deve fare con zempiome Eh anche infatti Mi salgo il 10 Mi metto quello Anzi mi salgo la cassa Che tanto so dove sono Oh cura di sacco Tengo leader così facciamo le cose più in fretta Tengo leader così facciamo le cose più in fretta Non si abbandona nessuno a parte una frase di Lui lo è qui Ah scritto non ho visto Non l'ho mai visto l'Ilo e Stitch sai Non so di che cosa parli In te il Stitch non è il cosino Là il mostricetto blu Sì ho presente che è tipo un Kuala Però non l'ho mai visto il cartone Ma io nemmeno lo conosco perché è giocato a Kingdom Hearts Eh pure io gioco a quello Quindi lo conosco C'è il suo Kingdom Hearts Sì però non ho il cartone Non so di che cosa posso Un sacco di personaggi di Disney che non conoscevo L'ho conosciuto in là Mi piace troppo malefico Eh forte non è È un alieno eh È un mostriciato Che cazzo che è La killer è nuova No sei stronzo perché non la metti Ma che paura Anzi fa un pochettino di pratico Io sono David King Ah non sono più che Sono il romano Chi sono sempre quanti Non sei David King Eeeh Sei quello Sei questo con la cassettina No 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 non cazzo Non sei quello con la cassettina No dove c'è Non cazzo Niente Lei del paese Non ti trovo Anche come sta laggando però Stai laggando un po' Tu sei vicino al filo Ah ecco ti ti ho trovato Facciamo questo No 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 Ma forse c'è qualche giocatore che larga C'è loro magari uno di loro Può essere Io sono con me La gioca non era la camicia Però che tu non eri con lui Con la camicia tutto da fighetto È bello Io ho visto Ras spacca tutto Questa cosa ti hai riparito Il secondo è noto Quello lì di Quello che c'è anche parte bianca Di giro Quello non l'ho mai visto Ma io non me ne ho visto Ma è che un nuovo Ginghammarco Dio Dio Vabbè io ce ne ho fatto I tuoi storie Che buc'è Portami nel tuo muo I storie c'è sotto I storie di giro Ma quello qua c'è la Barbie Ah comunque E poi si trova e si insegui Mangiatelo qualche palla Così già mi cominciamo a farmare Vero se si insegui facci fare qualche palla Ma quello lì proprio non fa un cazzo Scusa Questi due qua ci stanno intorno Non fa neanche un cazzo Un po' che ci guardano Si ho mangiato prima Ho mangiato la pizza Scusa Vero io vero io Niente Se me lo farmo Non frega Ah ti curo? Va bene Sbaglio un po' di più Perché aspettavo David Scusa Tu non lo sai ma David È il curatore Anche l'ufficiale Qua c'è un paletto calato Dove c'è finito? Sì no l'ambulanza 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 Mi crediamo dentro questa la testa C'è il verso in generale Dove sei tu? Non ti ho visto l'ambulanza Nella casetta Sì no l'ambulanza No come no Nella casa Ah ci sta venendo il buio con l'altro Quindi no Ah la casa quella ha due piani No no La casa che c'è vicino all'ambulanza Senta un gen che va Oh non lo so No No E se è diventato Vado E' altro che sto venendo in Roma Ok Poi c'è il paletto Ma metto perché mi c'è il paletto Palla o si che c'è? Quella pure te la lascio Io poi l'ultimo lo facciamo insieme Quindi aspetto di farlo Non so che loro stanno facendo un gen No io ho sperato qua e l'altro sto Facciamo così Fai a loro Se di lui capisce dov'è Cazzo stanno apportando Quando scelà il team da Massart Nuovo Non l'ho portato E' già niente Non vai niente No tranquillo Sì no tre Dobbiamo cercare di non farglielo tirare giù Ah ti vai giù tu Che sei lì Che sei lì Che qui Dai la scala devi in giù Possiamo un po' di bloccare loro In modo che chiediamoci noi No loro Deve cercare giù loro per farmare Non dovete farlo Tocca farlo perché Ah ecco Ne decchi uno No loro non ho fatto una vista, stanno in un'altra in... e' ben morto c'è un po' di stronti lo suggerisco David, David, ho visto dici, no, qua ci siamo noi, devi venire dall'altra parte l'ho detto che siamo qua noi lì è dall'altra parte e guarda, è proprio lì davanti a te hehehe via Drake, mi deve curare lui e' per lui ah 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 sei lì sotto, ok non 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 oh i can never fall a mort non do io a farmarlo perché ho vado giù l'altra te l'ho detto di farmarlo torna lì indietro poi vedi me lo tiro giù e li vedo vado vado aspettiamo da guardare le porte si serve una valeggetta grigia ah ok posso? sei sicuro perché è quasi aperto? magari c'ha il decisive è andato ho visto che adesso mi vuole riuscire però è la versione film e una l'ho aperta dove siete voi? dove è morto lui? sfronta ma anche ci siamo finiti spiante è una biamma E' stata fatta Guarda che ti devo mirare Non ho capace, non l'ho mai usata No, non facciamo la cazzata Non ho capace, non ho capace Non ho capace Ho provato, faccio punti Si, si, apprendi Una sicuro Ok A me è giro, eh? Quindi, perfetto Non ti cura Non ho cura solo così Solo quella la Ah, lo curavo per fare i punti Vedete che devo mirare Sì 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 Ah, il caiccio da qui. Olofamato! non capisco perché non mi dà no io non ho scelto il tubo eh però curami un attimo perché a meno un po' un po' faccio un palco lei non deve fare un palco e manco lui faccio fare i pallet devi andare in mezzo al bosco qua li vedo qua li fa racconti che io ero questi che mi vengono qua ce n'è uno torno indietro ma tu stai correndo ma ragazzi te lo state facendo ho cresciuto tutto cazzo da l'ho uscito connessione a legge che ha connessione a l'ho io avrei fatto il 60% di l'ho connessione a legge che ha connessione a legge che ha connessione a legge che ha l'ho perso i pip e abbiamo perso tutto si ma io ho fatto due pipi e poi l'interno di afferci ma io ero a rank 8 e mi mancavano due pipi per saline mi dà che li ho fatti pipi però sono rank 8 2 pip what f***a 65 mila punti e non me ne ha dato ma invece di steccarci a noi facci facci fare tipo che ci segui ti ho detto fa direttamente il pallet e poi ci lasci andare ti fai stunnare ce ne andiamo beh ci insegui non ci colpisci diciamo ci fai che non troviamo un pallet e poi ti fai stunnare e facciamo durarli più un momento lì e poi il sangue venti nella situazione con noi e con gli altri ribuoni così noi che abbiamo noi li curiamo noi e facciamo più veloce ah poi all'ultimo al volo al volo cerchiamo di farlo fare agli altri si ma ne sbatte il cazzo del dei pipi persi più altra portogli ma della torcia no li ho persi non mi guardo tutte le cazze ti dico era il rank 8 non lo so io ero il rank 8 e me ne mancavano due per fare il rank 7 adesso sono il rank 8 2 2 p se ti dico così no secondo me no siamo dentro il game siamo dentro una lobby ah lo siamo ah ce lo so mh nemmeno sta a vedere ma vecchia qua fa che l'ho fatta io no prima si Beh dai la faccio Palla tu La sto già facendo Poi massimo vediamo dopo Comunque io poi appena è che siamo Appena è che siamo quattro prima e io metto la chiave Lo trovo da Rose Ma se facciamo sta roba Di uscire dalla patola a chiave Dobbiamo uscire tutti e quattro Tutti e quattro In teoria no, però per prendere il trofeo si Difficilissimo, come sezzo si fa Una roba del genere Secondo me l'unico trofeo difficile di questo gioco è quello Poi è difficile, basta hai giocato in quattro prima e Siamo in una lobby Sì, bisogna entrare tutti insieme Diciamo, magari uno dietro l'altro Non lo so, tutti nello stesso momento Non credo Magari, però uscire comunque tutti Insieme No, nello stesso momento no, Catanino Però in un momento più di tempo La feci su PC Non lo so, io sono uscito solo con tre persone, basta Quattro non è arrivato Comunque noi siamo in lobby Aspetto che quello mette pronto Ah, poi è spettometto Sì, no, spettometto se no No, è facile se loro parlano sempre con dei vercoli Noi ci siamo Noi siamo qua Prova a farla tu, perché prima l'avevi fatta tu Esattamente Eh, infatti Ah, tu giochi a DBD su PC, Catanino Ciao, ciao Ciao, ciao Ciao finchia vegano, credente vegano, ha trovato la roba assurdo e e e e e e e solo che mi tocca giocarci grafica mega scadente perché infatti un aspetto di camere pc lo riscarico eh sì mai pure io cioè io l'avevo scaricato su sti ma poi scoperto che il mio computer era del 1800 non li leggeva, non li ho giocato su sti perché c'era un gioco che andava bene sono qua, già abbiamo due delle king, solo che io sono tutto nero e ho la barba lì vado a pisciare, è verissimo saremo tutti secchi perché da lontano, c'è già la cacciatrice è come se lanciasse la pistola ehi proiettili no no non c'è ho tolto, è un pezzo di merda oh quale tono eh? guarda c'ha messo una vega ma questo è stato di minca che c'ha messo una vega david, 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 andiamo, quale sei dei due? scusa, adesso faccio confusione quello che sta aprendo la cassa? no no no, guarda uno ma che mi ha fregato la luce ok dai fatti stunnare qua e li devi ok gli impungo oh vieni qua il denatore no no, qua c'è un credetto di sotto, vicino al gen, c'è un credetto piegata vieni qua vieni qua vieni qua vieni qua ma se quello vero o quello fin scusate ragazzi non sono più nel nel party non capisco ragazzi potete scrivere sulla chat che io non riesco a vederli perchè i miei partiti, cioè magari loro stanno vedendo il la streaming eh perchè mi ha fatto uscire dal party si mi ha fatto uscire dal party boh per errore di rete boh ma dal gioco ti ha buttato qua c'è giù oh ah boh mi ha fatto uscire dal party per errore di rete questo eroglio da fare una prova da fare una prova ma che resta il toino? eh? si dai eh ma per una mano ha preso mille punti non trovo neanche una cassa ma qui c'è che non pensavo mi resti da zappare Ma perchè questo qua è fermo qua? Non c'è un po' di minchia Ma mi sta body bloccando Ma c'è tu questo? Io sono quella terra No, quel David Ah, allora vengo a tirarti su Che ne so, io ho visto un David qua sotto nel basement Che cazzo sta facendo? Non so, mi sta body bloccando Ma io ho fatto la barba, guarda l'antelante Arrivo, arrivo Eh, perchè ci sarà Non so che cazzo sta facendo quello là là sotto Boh, facciamo il Dan, ma c'è il drawing Facciamo il drawing Dove sei? Ma cazzo, finito in generale Lo facciamo a fare Ma no, fallo Quando fai l'errore basta che ti togli Se io o tu facciamo l'errore Dobbiamo toglierci sotto i due Lo facciamo a fare Un po' in vitane Eh, però forse te lo dico Dove l'ho trovato io Non vorrei si è spostato Teniamo il gene e andiamo a salvare Non so, andiamo a salvarlo Non ci finchiamo, una vita muore Ma la sasta che io l'ho beccato sotto Che mi body bloccava Io vado a salvare il primo appeso Tu vai a salvare l'altro Ma tu qua appesi Sto messaggiando Sto vivendo i cazzini Anzi, vado a salvarlo io l'altro Così poi dopo li vai a salvare direttamente tu Insomma sono morti queste due Allora, dai, mi sono i miei cazzi Quanto questo non lo posso curare No, infatti non lo posso curare Ma che cazzo di situazione di me Ma che cazzo ti ha mai visto? Stavo andando a curare quello E' un po' di un ciccio Ma non ho trovato una cassetta A su giro Non ho trovato esatto a fare un merco Sì, ma qua se non troviamo tu Dura 60 ore stavate Infatti lo faccio io Tu capito dov'è? No, ok, ok E' un'equa nascosta dietro Sì, infatti lo finivamo nel 2033 Cazzo è tutta abbassuta Le quartiere devono andare di meno Sì, si mette tutti Non sto riparando No vai tu a salvarli Mi ha già tirati giù Perché quello ha un più più quello storito? Perché praticamente lui inizia con una penalità Se vieni Se vieni dietro la casa Vabbè Anche lui deve salvare Perché praticamente lui inizia con una penalità Che è già ferito E non può essere curato Eh ma perché magari lo devi fare per fare il trofeo Cioè Non è che lo usa Dammi la sia fatta Guarda che il mio... Ma stessi meglio che mi farmo pure il pezzo Infatti dopo che ho messo in alto C'è nessuno che posso curarmi Così mi zappa in giro No è una parca... E' acquittato E' una... Io sono vicino Mi vedrai E' che è qua vicino Ma questa è... La Elza è in pure dubbio E' forte l'hai visto Non è qui Non è in pure dubbio Ah ma poi l'ha acquittato quel coglione Sì un ha acquittato La clodesca Buona perché fanno... Ti hanno fatto loro così E' una cagata Forse si fa solo per fare il trofeo Ma che cosa? Ma le pezze? Il... Il David ha ferito Troppo il più Ah no Eh vabbè Si usa quel pezze Con una serie di pezze Bedard Tu metti Quello che quando sei ferito E' lì dove ha fatto il gen Praticamente L'ha fatto lui Eh Ma qua c'è il gen Sì l'altro quando sono andato sotto E' visto come si nascondeva L'assorto nel basement Il pizzo di bloccava l'uscita E' morto E' morto Che coglione Si si faceva i punti del basement Però tipo se fosse stata una partita diversa Ma non lo stavo seguendo Stavo andando a salvare Manco l'avevo visto Cacca Ah se ti ferma lui Mi vado a scopare una madre Che porto Vabbè guarda Vabbè guarda Ci finiamo un po' sotto qua dentro La casa Che c'è la mità Ok, se vieni qua dentro è tanto, se no realizziamo un altro drazzero, non so, non vuoi. Ok, allora finisco io già. Ma Massimo, Massimo, volevi fare a... Boh, basta che me ne lasciate tre. Mi scoggiare. Io sì, io sì. Io sono a Massimo, scatemi qui. Sì, sì, ti vengo, che ti fanno? Vabbè, io ti ho finito, io ti ringrazio. No, faccio Dio, te l'ho detto con lui. Sì, con te. Mi faccio tutti. Cazzo sei. Ah, ok, l'ho visto. Eh, perché se non sei girato di lì, l'ho visto. C'è un mezzo a voi, l'ho visto. Eltro al... ...dai tu non c'è. Ma c'è uno. E io mi sa che devo aprire l'altro bottone. Va qua qua. Va qua qua. Sì. Perché sono tipo a metà. Sì. Ma io... Eh, me mi è preso una volta. Io sì. Però proviamo. Eh, infatti, prendi l'uso. Mi è preso una porta. Non lo so. Eh, ma non l'ho messo la don perché l'ho trovata qua. Quindi... La spreco. Tanto non la uso. L'uscita dove cazzo è? Sì. A me... A me... Sono così, tanto uguali. Sono così, tanto uguali, no? Non lo so che ho risposto. Mi è dato due e cinquanta, prima. Ma intanto la devo sparcare. Ma che punti dà, quelle... Vabbè, vado pure d'altra forma. Ma vado a te. Vado a te due. Eh. Vado a te. Guarda che controlli i punti di fuggita. Ah, sono a posto. Oh, aspetta, ho trovato una castatina verde. C'è cambio. No, ma è star. Venite all'altra posta. Devo prenderla a portala perché non ho... Mi vuol dire... Mi vuol dire... No, non mi trovo... No. Mi... Mi devo fare ricururare. non è un po' di più non è un dedo che si vede andato non è un po' di più non è un po' di più non è un po' di più Un po' più vicino Eh ma non riesco a minarti Adesso però No ma ti dai punti coraggio No ma fa il vataggio pure massimo E allora levate la scazza che ho venduto la botta E dove vado a campionare? E' là Dai ecco Oh volé Non c'è la squadra che vuoi fare Ormai è sì Non ti tagli di dosso Non ti tagli di dosso Non ti tagli di dosso Intanto che loro si divertono Mi metto un po' di punti Così risparmiamo tempo Oh Quasi fra poco Un po' di livello Senza cura di sé è ovvio Devo prestigiare per avere cura di sé Dai adesso me la darai? No E anche adesso A parte che questo è già prestigioso Niente allora Non faccio manco un totem Portatore di luce che mi da il gentle No stanto per cui puoi lanciare No per cui puoi lanciare Mi mancava infatti po' Un totem se non è Facciamo questo va Ti aspetto per i prossimi punti A dicembre Vabbè alla fine con i killer Si farmano pure Allo stesso modo Ti ho fatto Li ho cambiato Ora sono tappo Esatto Non so se io E poi li proverò Ah ok Lo fai tu Ok Questa è la parte fortunata Del gruppo Toll Ma se io metto la mappa Quella lì Del Del nuova Me lo fai fare Sto cazzo di trofeo Al centro Dove puoi fare Guarda che pesche che avevo Ma qual'è la mappa Della chiesa Così faccio anche qui Ma guarda i pesche L'avevo messo per fare Il rituale giornaliero Come si chiama la mappa Del clown Divore la speranza Non ce l'ho di voi La speranza La situazione Eh siamo in lobby Da dieci anni Eh sei andato a cesso Questa è la mappa nuova Dicevo Eros Ti metto la mappa nuova Mi fai fare il trofeo In casa Che così faccio il trofeo E poi Sai qual'è quella della chiesa Qual'è Come si chiama Ma quella della Ma io non ho mai capito una cosa Quella del clown Sì Allora niente Faccio questa qui Della nuova Vai Io non ho capito Sì è l'una parte Però dentro c'è anche una chiesa Un cactus Un gatto Io non ho capito Come si fa il trofeo Quello di non perdere una goccia di sangue All'ospedale Si chiama L'ho fatto tipo tre volte Che non mi hanno mai ferito Però non c'è l'altro L'ho fatto sia l'una parte Sia Ma devo farlo da solo Con qualcuno Quello che non ho capito L'uguale Non lo so Io sempre da solo l'ho fatto L'ho fatto sia l'una parte Sì Sia l'una parte Sia nella mappa Della Della cosa Della Allora fammelo fare da solo Così Provo a vedere Che non lo so Dentro la casa Adesso verranno poi tutti gli altri Volevo il pronto No è impossibile C'è scritto non parti Sei talmente Preso diciamo dalla Della cosa del sangue Non ho capito se Il trofeo ha fatto C'è un generatore dentro la casa Del trofeo della chiesa Eccetera Ti deve fare da solo Oppure anche in cooperativa No Quello che fai pure in fatto Basta che tu lo fai Tu devi essere Fra quelli che lo fanno Eh sì Se mi dici Metti pronto Devo mettere pronto o no? In che senso Una volta solo No Parlavamo del Del genere Ah Boh Adesso stiamo cercando La partita Sì dovevi fare una volta sola Ma la casetta della mamma Chi sarebbe la mamma La casetta della mamma Non è della cacciatrice Cacciatrice Quindi la mamma E l'hunters Vogliate provare a fare la log Perché comunque Manco stiamo trovando Un altro kill Dai stiamo andando Da qualche parte Di sconnessione Eh più o meno Sì sarà No no Noi siamo proprio Usciti Dalla lobby Non abbiamo trovato Fuori l'host Ma io perché ho quitato Beh perché è la casa della mamma Più o meno Sì magari sì Ma non so Bisogna leggere la serie Dalla cacciatrice Che poi se non sbaglio Hai dei 13 E sempre Dei creatore Di BBD Non lo so Questo guardo E non sbaglio Questo guardo Perché tanto ce li ho qua Dico il gioco Eh sì Ho il gioco proprio Tutte due ce li ho Quindi posso guardare Le differenze Tutto Allora A me sembrano diversi Be Nightwood No Sono diversi Oh A te aspettiamo Porco di A me so pronto Sì Un po' Sono ispirati E da Sì Quello è vero Sono un po' Ispirati Dagli assassini Un film trapper Jason Se magari Non fosse stato Ci fosse stato Quel Ma io devo mettere Se non ci fosse stato Quel Jason Di Friday Magari l'avrebbero messo Di qua Jason Palla troppo forte Senti troppo forte La sua voce No alla voce di Black No alla voce di Black Io la tosce Stavolta è una patente Lo mette pronto o no? No Perché via Senti quello Forse sarebbe stato Anche più bello Sì è nel centro Dell'Uno Park Poi è una cagata L'Uno Park Lì Potevano farlo Un po' più bello L'uomo identica All'altra mappa Ok adesso Mandaci una foto Mentre la mangi Oh vado Vado a fare La chiesa La chiesa Mi raccomando Aspettati Che lo finisco Prima di vederne La casa Metto pronto Ma lo posso fare Anche con la cassettina O per forza Normale Mi accelero Togli rovina Mi raccomando Siamo a riscappare Ti sta mangiando Nessuno Io sto fumando Se può essere La stessa cosa Mi raccomando E allora facciamo Che lo faccio dopo Non facciamo Eh si Lo faccio subito Tu se vedi gli altri Porta lì Verso di te Gli segni Ci vedi Così li allontani Da lì Ma penso che Lo Penso che Magari lo faranno Cioè che alla fine L'intorno A quel Generatore Non c'è paletto Non c'è niente Magari Sai cosa devo mettere Eh beh però Ci sono i punti Se la mettevo Quella lì Che iniziavamo Insieme Ok io sono vicino Alla casa Viciato Viciato Un po' A fan qua E le nuove A messa Tra l'altro Devo sbagliare Lì Che non è un po' non è un po' è un po' non è un po' Sono quasi dopo la metà Sto facendo l'invenatore con le un cazzo? Sì Stiamo nemmeno a lavorare solo Sto facendo che non è troppo lenta No ma non è troppo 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 lenta senza il potere Fatto ma non mi ha dato un cazzo Se esci vivo ti va qualcosa in parte Ah quindi devo uscire vivo per avere il trattore No da qua non sono mai uscito quindi Forse anche quella volta che l'abbiamo fatto con Kony e gli altri Forse anche con te Non ce l'ho dato che ci ha seccato tu No io sono uscito con la boss No si stanno già venendo Non l'ho salvata io tu l'hai salvata No è andato la cinese Per cazzo Tu dove sei? Tu dove sei? Tu dove sei? E' in culo è duro Perché questo qua ce lo sta finendo No Ma io lo sconccia come ti trovi in questa mappa? ah boh ah dico a lui come ti dice ah io qua c'ho giocato con il snob quella partita l'ho fatto 31.000 punti e poi l'ho fatto ogni strato proviamo a nasconderci vediamo se ci vede no io sto cercando lui per fare la cooperativa mi mette bravo ma no infatti l'ho anche trovati vieni a fatti tu vado io? non l'ho mai salvato no l'ho già salvato ma io l'ho salvato adesso ok ok ma però non ti fa curare allora mori non ti devo farmi il totem o preferisci che lo facciamo dopo? lol ma è devolver hop sarai strong io per fare punti minchia ma mi sta laggando parecchio devo fare anche l'altro? no l'altro lo faccio minchia per non farmelo farmare si è fatto uccidere i tuoi alieni sono io che ti ascoltassi vabbè tirolo giù ah c'è la torcia eh domani lo prendo da qua vabbè tu l'hai salvato a qualcuno? io nessuno allora salvò tu salvò tu e diamo un po' ma te scusi ti lascio andare e quanto cazzo i tuoi non hai? la fa curando? stava andando via ma la cura l'ho bloccata ma noi altri due quindi non hai le vado no ma noi non è già non torniamo stavo andando a me roppo del cazzo ma hai un altro totem si però si ce n'è un altro un po' meno c'è un altro io due ne ho visto ma dove è manolo ma stai pure si e mo che cazzo mi dico la babbona da no non mi alzo adesso non lo ho aperto l'altro è un po' meno grave e lo sa lui però posso fare il death ma cazzo no ti scassi ma ti salvare eh lo fanno salvare no no io non lo ho fatto finiamo eh cosa c'è niente? però è aria quella cosa che lo ha lentamente ti hai salvato l'altro ti hai salvato l'altro mi hai salvato l'altro no io vado l'altro io non te lo faccio solo se mi dice che cos'è l'altro totem mi sei col kill non c'è ne ho trovati due uno l'ha fatto volta io ho fatto una rita vedi qua che facciamo gente sempre la uno sicuro perché l'ho tirato giù io quindi me tanto mi appendi la seconda volta e boh a me non mi hai appeso sono qua che la sto curando qua dove c'è lei la curiamo vieni qua la secchi un'altra volta che ormai ci ha visto non possiamo dire cioè no prendi me che forza dobbiamo fare il raggio di attacco è strano pure io ho fatto parecchi miss ma ma c'è il voto con la al 5 e la più bezzata no dall'altro lato devi andare dove c'è la montagnetta dietro di me sulla sinistra no sinistra devi andare da qui dato lì era di una collezione di lì dove sei? no david ti ho perso aspettiamo a fare il genere no è vero scherzato da me di qua era luminoso vabbè andrò ne dobbiamo fare tutti e facciamoli insieme perché io non ho fatto un certo di come piccoli ah e no è il depurano ecco ti ah e il genitalia sono tipo di là sono tutti di là è trovato e allora è molto molto da me lo faccio voglio vederlo da vicino non sto per arrivare ce li siamo persi hai pentato hai pentato dai fallo tu che io ho già fatto eh si qui c'è anche la botola faiito da me andavo giù io la botola tu l'hai presa prima dov'è il generatore si può suonare ah è qui in zona ma poi io ne sto fai l'endolo ma fai il stato da me con le due ma fallo tu io non l'ho già fatto poi ne ho fatti quattro ah allora non lo faccio io non l'ho fatto solo quello ah li hai fatti tutti i play infatti li cercavo faccio sto già anche da la metà mi stiamo facendo due generatori separati mi chiamo io io ho punti punti costo lamp defettabilità con le due generatori sono tipo quasi iniziato bello grazie me per il generatore è perché tu senti d'arriva e come di sto qua e mi prendi però devi andare dove che sono subito dopo che appare devi attaccare ma devi essere vicinissimo puoi impiccicare l'ultimo lo facciamo insieme così facciamo la cooperativa l'ultimo lo facciamo insieme così facciamo la cooperativa insomma attenzione ah si si ti da qualche 900 punti è un bel potere eh sai perché devi andare a prendere subito devi dominare dove hai che lo hai messo se ne vai tu qua dentro non si vede se è clodetto è difficile ah ma l'hanno l'hanno spizzato prima non si è fregato la tua bocca hai visto? ho visto il generatore vediamo poi vediamo poi vediamo poi si parla di cadere il nostro pochettino ne facciamo un altro nuovo perché sono niente si lo vuoi lo vuoi lui li vede io c'è una casa se ti serve poi l'apro io vuoi vedere cosa c'è dentro ok adesso arrivo secondo che finiscono di aprire la casa allora trovo una cassetta mi interessa, c'è una casetta, un medico, quindi mi interessa di più, no ho trovato un'altra torcia viola, se la vuoi c'è una torcia viola, c'è una torcia viola se la vuoi, aspetta, prenda, sei usato il potere, no, usato il potere, dimmi quando lo faccio le fanno, aspetta che glielo butto giù, boh, vado a provare se il tipo di accedato, guarda, iniziamo, guarda, ti serve la torcia viola, no ce l'ho, ah ok, quella era nuova, no, la proprio la devi andare a prendere di spalle soltanto, un'altra, sedersi vicinini, non mi devi prendere soltanto di spalle, di spalle tiene, e punti armati entro, non mi faccio, ah guarda, ok, sto lento, è bella, ma è definita, è figata la mia attenzione, guarda, quella pirentana, no, la devi giocare, Francia e Fidel, beh, ma magari è, infatti, ci devi far la mano, dice, devi star per vero e poterlo raccontare, devi fare un sacco di mindy game, allora vieni qua, dove sei? guarda, vi faccio sto il bordello, faccio il bordello, capito perché no, dove sei? all'altro, sono all'altro, dove è nell'altra porta? e dove è l'altra porta? no, ma che qua? eh, sulla destra della casa, eh, vabbè, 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 aspetta che guarda c'è un bel di kit che mi serve molto di tutto, ma guarda, ma guarda che torce, cazzo, ma guarda che torce, che torce? tu come sei messo a punti a voto? eh io... questa è la cura questo controllo vabbè a me può appendere una volta forse, non mi ricordo si, la cura non ce l'ho qui vabbè io voglio la botola perchè voglio ma tu dove sei? ma devo uscire dalla porta o dalla botola? ma esco dalla porta siamo qua ma ci sono armati dobbiamo un palo oh mamma io ho il coso pieno, devo finire i miei ma ti fermo ma dove siete? ma per finire questo è un pallet per tutti li metti qua premi il potere e poi ti stai fermo no, non devi, non ti devi muovere vedi che cosa fai se stai fermo io tipo forse il pallet io penso che tu stai venendo da me eh tu mi colpisci devi fare un sacco di mind game non perseguiti dai se tu fai un sacco di mind game ti fai un sacco di risate scusate ed è fuoco forte quindi anche se esco dalla botola so proprio quello stesso quindi funziona lo stesso no no dico per fare il trocheo fatti dare un colpo che definisco l'occhio devi farmi un pezzettino se ci appende veniamo veloce pure la cura ce la vediamo da cazzo stiamo sempre lì dove facevi le prove davanti alla uscita diciamo quella cazzo che mi ha fatto perché non fai i bunti perchè non fai i bunti perché non fai i bunti a prendere il senore amore ragazzi non lo fai il trofeo è morto no anche a me pure calcola tanto carico amato ne fatto ragare in mano sono sentiti lo siamo sentiti in corpo fa e cazzo e mozza di ferro io devo curarti di farla cura aspetta uno skill check sono a posto no ok sono a massima finita immagino è stata morta eh no lo curo adesso è finito un pezzettino troppo piccolo cosa posso con la cura no alla spada l'ho inglese alla spada l'invito imparare l'esaggio ad azione più piccola del del tram no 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 ai porto dio fuori e là perché è andato indietro e cazzo devo fare posso uscire così sono sempre sopravvissuto qua non mi cagano è finita posso uscire così lo stesso magari lui ha bisogno delle cure tu sei a posto con le cure si si ah me l'ha dato grazie rito del lago quando ti ha preso ho detto no sono pocato ho detto no tipo è un urlo isterico per fare che cosa andiamo una erranca due e una erranca tinge una più busta di merda e l'altra che cosa è quella della chiesa? a non fare il generatore sopra la chiesa no, l'ho fatta eh, io no quello che non spawna mai quella è andato a capire, a capire, se io? o le generatore faccio sempre? poi altri non so io devo fare il cazzo trofeo allo sblocco dalle psichiatri no ma non lo capirò ma non c'è questo qua poi non è sce mai alla ninchia di mappa settimane di seguimenti sotto controllo ma cosa sono sti token? non l'ho mai capito quale? tipo questo qua, sotto controllo di quello nero o il poliziotto ti dice che ottieni un token fino a un massimo di due token e che cazzo sti due token? quello di david king ti da più ponti più ponti quello di questo non lo trovo ma qui ti è rientrato la propria determinazione per ogni 15 secondi trascorsi all'inizio dell'inizio andiamo in un tempo, ho ottenuto ho portato di soldi adesso cambiamo, usiamo questo sono quelli che lo userai bene nella vita io si quando ci sono i punti poi i catali in questa live sparirà non so perchè sparirà però non non lo so cosa sono sti token magari si ti da dei punti in più quello di david king quello di david king si te l'ho detto quello di david king non lo so intanto le no vedi tu che sei più non lo so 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 che è quello che ho no ma quello con cui ho giocato io contro troppo scarso mamma io busta un po' di merda mi piace mi piace non lo so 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 Sto un attimo livellando a baby king Sì sì, no, e tanto io gli metto un po' di roba Facciamo 50% Sì dai, ho 12 Non posso spiegarle E i cassettini che non ho più Vabbè dai, che devo fare? Guarda, non me lo dà quella di sé Vabbè, queste ne ho 5 però Guarda per questo Ah, Catalino Anche tu vuoi fare le 5 e le 6 del mattino Insieme a noi Spero non dormi più domani Beh, a parte che è domenica Tipo io ti chiamo Catalino ma non mi ricordo il tuo nome Vabbè, adesso sarò Ah sì, sei anche tu un ottambulo Eh Fabio, eh vabbè, perdonami se ti chiamo così Poi mi dimentico Ok, io ci sono Mi puoi invitare un dove vuoi Ok Con la torscia la tolgo Sì, togli tutto Tanto questa partita moriremo Quindi È ovvio Io devo forza mettere la cassettina Perché c'è la canzone di cura Che ne ho uno Non col cazzo che la mettevo Caterina Bello Caterina però Caterina o Caterina Ma Caterina non è la pizza Caterina Ah, non ce l'ho tenuto Caterina o Caterina l'ho già sentito Come nome Ma tu ci giochi qua a League of Legends? Ah minchia, buono No, io là sono Gol di 5 Ma arranco poco perché tilto troppo Però non è, cioè Eh, lui ci giocava Anche lui Cosa? Ah, quel gioco Che è League of Legends Che avete detto voi Minch of Legends Guarda tuttora c'è Gio Dice support e ADC Non so cosa sia Dice Però voi lo sapete sicuramente Tipo le Elea Sì Ma Caterina è forte come No, ancora forte Nonostante ha ricevuto 600.000 Il caisse è troppo forte Sì quasi Come la bindi La bindi Quaise è forte Nistole non è ancora uscito I cani si sono già svegliati I cani si sono già svegliati Poi io ci credo veramente A quest'ora Ti immagini A me si sono svegliati Le macchie di Somaio Dove cazzo stai? Nelle stalle Questo era quello che cosa mi dico Non ci credo Fuori città Si sono svegliate le vacche I somari Fuori città Ma le vacche a quest'ora Vanno a dormire Non ci ho lavorato tutta la notte Vicino ai campi dei pannocchi Vabbè la miglior cosa Tipo stare in zona campagna Però se ci pensi Kate ce l'ha un po' di prostituta Quelle di tipo Vabbè Vista di bianco Che non ho mai capito Perché sia Kate Schittocate Che Kate Schittocate Si legge nello stesso modo Non ho mai capito perché Ho sentito un verso Ma starnutito Agenda ma è killer Che dottor frizzy Ma non si è aperto l'armadietto Avete visto? Mi sono messo nell'armadietto Era chiuso Sono entrato Ma che cazzo Ho visto Vabbè Io al 99% di un totem Mi ha messo la pazzia Questo bisogna vedere Se riesco ad uscire Ah sì Sono un fantasma Ma magari non mi vede Perché te camperando Come un run goventi Nel cazzo di armadietto Perché era qua Ho detto Vado nel armadietto Così non un urlo Porco Dio Che run go Un boostato Ste cose le facciamo Quando il pane inizia da giocare Sto dormendo Mi impiravo io negli armadietto Mica ma guardate che cazzo sta facendo Quando finiva il game uscevo Facciamo un cazzo Si è bloccata Sto sciando Sto facendo lo snowboard LOL Ma che cazzo è Sto stappagando Che figata Ma anche più veloce Ma lei è a 6.000 vale Per step Però mi becchera a sicuro Ma no Con quanto odio I miei skill check del dottore Sti che vibrano Ma ma dove sei soppo terra Dove cazzo sei Che figata Che andavi sotto E facevi generatori da sotto E non ti trovava E spreca faceva Ah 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 da sotto Un dottore Boh Un dottore di bene Ma che ne sa Mi ha fatto anche uno star nuke Che è Non capisco Che è un po' LOL Dice Signor Rocky E ho dato la risposta Di Kate E che è Kate Lee No E non sto leggendo Scusa La bellina Dopo tu lei Sì sì Il rumore Sta facendo Anche Sta facendo Un tunneling Con la mia Sta facendo Gen Lentamente Dai Ma dove sei Facciamo I geni Insieme Sono vicino al killer Ma sto facendo Il generatore virtuale Ma guardatemi Ma guardate che è stato Stato Allora Sei Ma vado lentissimo Ma non è giusto Adesso devo Quando è la partita Muoio Se è conciata così Ah vero Io sono nel basement Praticamente Basement è dove c'è la gugialla Sì Arrivo Ci vuole un po' Ma arrivo eh Eh cazzo Quanto va Non ti prende mai Quello Minchia il turbo No Sta live Non la cancellerei Soltando per questo Guarda ma Ricordi il base E qua c'è il genatore Ah io lo sto facendo Ma non finisce mai E se diventi invisibile Che figata Ho visto Ah io ti vedo Normale In game Non stai Sto tanto tu La vai Oh che cazzo è C'è in questo Il tecnologico Di prima Ma qua sono piccoli Ma Pura premio I capelli I capelli Sono sempre Buggati I capelli E te Madre Questa l'ho preso Per miracolo Sto sconcetto Ma quello sta sempre La Buona Sì Sì Tutto il game Dietro alla mia Sarai passato No Si è rialzata Finalmente Qui non c'è il gen Qua Qua c'è Qua c'è Sì adesso No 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 Va che capelli Va Una fusta Cazzo Non è un reka Cazzo C'è un reka Cazzo C'è un reka Un bala sta andando a prendere Ma anche lui Guarda Guarda anche lui Adesso tocca a lui Va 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 Lui E finisce Sto gen Mi faccio entrare Il scomodo Ma guarda che non si stacca dal gen Non riesco a staccarla dal gen Guarda gli hai fatto un reka Ma te ti giuro Non riesco a staccarla dal gen Volevo alzarla Non si alza Adesso si Non si staccava dal gen Il vetro Qua dietro La nega comunque ha carriato tantissimo La nega La nega era quella appesa Anche quella va come va sdraiata Non l'ho neanche vista Era lì di fianco a me E chi cazzo l'ha vista Era la sua terra Dov'è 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 Ma non resti Sì Sono Wonder Woman ma stai campanando face camping a bb fai scamping ma non lo so che andava lui che ne fanno visto che la stessa quando torno a fare già in sdraiata è ma in due per forza quando abbiamo una manetta no da farmare Bocco finisce il giallo C'è un po' di finito Questa è un po' di finito wow c'è questo incazzo, intanto si mi prende a... non vale però, non mi vede io non lo vedo minchia quello là era finito quel genna in fondo ma anche lei, guarda come si cura la sto portando dietro ma che cazzo vuole, è sparita non trovo il gen hai visto quella? li si curava dietro di me ma secondo me è che succede? posso girare la mappa a 300 volte ma lui lo vede che vado così veloce? ma non è un problema mio, è un problema del gioco ma i genna dove cazzo stanno? uno qua? uno lì? ma qua li abbiamo già fatti tutti da sto lato buongiorno è un problema che abbiamo fatti tutti oh, questo no, è normale ma seriamente non mi vede eh? ho fatto l'assenamento proprio di faccia dove era lui dove era? era qua dove è il genna? è qui ma quella se ne va di là? ma di là da quella parte non c'è neanche uno perché non mi ha fatto il dolore? eh ma c'è la donna quello figlia di buttana mi fa vedere i pallet ma non c'è pallet eh ma che eh ma non ho capito che cazzo sta facendo la quadetta mi ha fermato sta puttana ma quanto va? 10 mila chilometri orari va mannaggia a farlo fila figlia di tutta merda se si incolla non riesco a farlo quindi si bugga nello filo c'è ma troppo veloce cioè io ho fatto dei dard vicino alla finestra mizza e colpo e poi mi ha colpito subito c'è la gaffine mi prenderà un porco di generatore che vuoi fare? ma si io che devo fa? se mi manda il raggio ma se mi manda il raggio e viene lì eh non vedete? eh mi sta camperando cioè dico porto lì devo fare l'acquendamento perché non posso fare il gen che vuoi fare il gen? ma non me lo fa fare quella finna mente ma adesso che devo correre adesso che devo correre vabbè morirò vabbè morirò no è tornato indietro perché è da me si blocca tutto due ore per fare un cazzo di genere non si riesce a fare mi si blocca la tizia a due minuti che la con me basta ma guarda sta curando ancora c'è ma cosa sto facendo è sparito il pal il pippo l'ho pure fatto me ne frega finora hai fatto 10.000 ponti non l'ha fatto un cazzo ma si hanno fatto due generatori anti 3 ma si non l'ho capito non l'ho interessata in voi che amminchia ho fatto perché abbiamo fatto tutti i generatori vicini ma poi fai i vertici mi sente no? ma che mi faccio appendere l'altro capisco è il rank 10 quindi non è pro player infatti si fa il cazzo se fa il 360 al vuoto si gratta il cazzo cioè non riesco cioè guarda che ti ho visto cioè guarda che sta cazzo sta facendo infietanta al 3 non riesco a toccare i geni ragazzi cioè guardala ma guarda che io non la sto toccando giro su se stessa non ho visto non riesco a giocare con una tizia del genere no ma l'altro sta chiaramente tra un lato si abbassa si alza no sta lungo c'è una botola qua si trova la botola perché l'altro non fa niente si trova che tu stessa quando sa che la botola è di là sto dentro il set come stanno armi hai visto come si oh l'abbiamo ritornata sana appena toccato ah la botola ma allora me ne sto qua stanno giocando insieme stanno giocando insieme questi due che non è possibile questa cosa ma dov'è la pinta ma hai visto una partita così lunga senza errori 40 minuti abbondanti non so se è più scandalo ma guardala si prende perché non si fa lenta ma quello che non fa lenta ma qua lo guardo ma porco c'è su un bambino ma fai il porco di gelatore ma se c'è il coso dietro ma tu quel minchione qua non fa l'esterno è un ceppo ma prendimi ma come scio sembra che sto eh almeno prendimi ma quella è la che aspetta la foto ma intendo che non lo puoi vedere tu l'altro ma portaglielo tipo portaglielo si si sto andando là no questo non deve vincere mai secondo me lui ha trovato la botola e sta campanando qua si si anche l'ho trovato che non stavo lì ed è dove lui ma per qua si devo andare verso la botola ma non si muove neanche si trascina mi sembra anche molto più veloce e metto sopra la botola via intanto urlo come una prota purtroppo il pecc del cervo non ce l'ha ma essendo che hai la pazzia non so dove c'è ma stia benissimo io penso che vado sopra la botola no non ce l'ha no io sto sacco di merda lo riporto è chiaramente trollante non è la prima volta che me lo fa cioè non mi era già capitato no a me non è mai capitato i capelli Kate ce l'ho sempre poggato ma poi che altro questo non ha fatto un cazzo ho fatto tutta la partita no no mi sto cercando di fermarmi se tu non ti fermi quello non ti può curare se niente mi metto sulla botola so come fa a morire ma ti voleva curare dove tu cammini ah no no state trollando ma mi metto qua sotto il palle state giocando a chi trolla di più dovevo ucciderla questa qua ero finto il palle ma sta danno è bastardo oh non mi dire che non l'hai vista perché mi faccio una sega dai a me mi vedevi in culo ai lupi ma deve morire quella e morire in real life deve morire no nel cazzo di gioco ok io sono già alzato ma è trovata a bottom scusami mi ci metto sopra eh ma non viene qua no sto per morire eh quindi vado sopra la botola cioè quando ti servei quel cazzo di petto non riesco ad arrivare fino là eh cioè muoio primo quindi mi metto sopra la botola quindi il killer è stato quella botola non la pista catalina era proprio dietro dietro il cazzo di albero che manco era nascosto c'è a me mi veniva ancora dappertutto la botola che tra l'altro ogni volta che gli spunta il coso del dottore quindi il dottore sa dov'è più o meno ma non ci va mai però qui è qui si può in mezzo in questa zona ah eccola lì non urla mai però c'è sempre il dottore fantasma che c'è vediamo il finale è entrato nella botola è un pezzo di mamma mi riporto ma tu sai la vediamo dall'altra parte della mappa non era qui comportamento antisporti peccato che non posso scrivere su queste cose perché di iscrivervi tanti quegli insulti eh sì infatti pure con la chat c'era la chat ma io la vedevo in fondo in fondo non la vedevo qua diciamo com'è cioè si ha preso la botola allora per farti capire ha fatto mille 1200 punti più a me con 5 a con 7 mila punti della botola ha fatto mille a 1200 punti pure io mi si dimentica vabbè cioè per farti capire sacco di merda voleva curarmi eh vabbè tu giochi a me puoi fare pure survive basta che non trovo un sacco di merda come questo è chiaramente il regguito di giuro eh chi crea eh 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 che vuoi devo cercare Kate mi metto adrenalina metterò a lui dimmi cadene ah no diciamo che è leggeroso allora diciamo la L è un dittongo capiamo quindi la Prevales di pelle ma che geloso quindi in pratica allora posso prestigiarvi questo prigio anche Kate ma grazie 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 No, ma che è sto giocando in me? Ahahahah Non c'è già tanto A monopoli in quanti si può giocare Anche più di... Eh, in sei, è vero Cazzo ne prega, basta che facci un Guarda la valigetta Ah, non ci ho fatto caso Che volava la valigetta in orizzontale Boh, può essere che stiano buggati Sto ne facendo i punti perché stiano un abbo Però fai i punti, fai i punti Non lo so Eh ma perché Quando magari non guardo dietro No, quando non guardo dietro Perché io ho il vizio di non guardare dietro Ma come cazzo ti è arrivato a rank 1 se non guardi dietro? Eh ma io giro E poi ti giro Perché ogni tanto mi capita di girarli dietro E lui va dritto Per quello Intanto mi funziona sta cosa Cioè, boh Praticamente appena incontro il killer è morto E poi ho la fissa di andare in passi dove non ci sono mai pali Gli hanno già buttati giù Perché faccio sta roba Perché comunque non ci vuole un cazzo a rank Perché quando giocavo su PC Giocavo a 20 FPS massimi Ed ero arrivato a rank 3 da survival Il generatore Il generatore ti dico Lo facevo scoppiare quasi sempre Lo facevo scoppiare Perché giustamente Il generatore Il vantaggio c'è fatto Giustamente con 20 FPS Che cosa ti andava tipo a 10.000 Capito? Ma quanto ti andavo Velocissimo Poi usi i clodet che ti nascondi No, io per trasportarmi no Perché non laggavo però Ah, sei stanco? Eh, per bene Sei stanco E per nonire Io devo premere molto prima Che arrivava la miniera Tutti Infatti Quelli all'inizio non li potevi prendere mai Mai, mai, mai Mai, mai Fatemi un'altra che all'inizio scoppiare Oh, buonanotte Nottambulo Alla prossima Una frase d'amore della buonanotte Se non gliela mandi Senti quanto fa Dove che fai nire Aspetti due secondi Ti manda una buonanotte Minchè mappa di merce Sì Dobbiamo proprio fare questo Porca Cioè, guardate, no? Cioè, non è possibile Io sto facendo genio Sto facendo genio, eh? Ah Eh, no, è partito Ok, ero in piedi Per lui Allora, se mi stacco Quando prendi lo skitch Oh Quando prendi lo skitch E che levati Dobbiamo trovarlo il ruin Perché è un casino Qua sotto No, non è uguale Non riesco a farlo Perché se ti levi Non ti spunta l'altro skill Ma va che starnutivo Starnutivo No, mentre che cosa recupera Ti può spunta un altro skill Non riesco a giocarci Con questo tipo Guarda Ma che cazzo è? Il killer è sotto Ce l'ha due Lo l'ho Ce l'ho io Sto facendo Il surf Ragazzi Ma io sta mappa Non la conosco Quindi se tu la conosci Ti seguito Se ti è bagato il gioco Devo riuscire Entrare e uscire Ma allora La prossima esce Eh, sì Non riesco a giocarci Il killer è il trap Mi si blocca davanti al gen Oh, è qua il kill Fatevi un farmatemi E... Io Io l'ho mandato No, è qui Che mi counter Anche lui Guarda il killer Come scivola via Sto andando Guarda Guarda Questo come sta Appeso là in alto E io invece corro Normale Arriba del block Eh, sta venendo da me Buona Ma è sotto Ti fermo Sei andato Non c'è più Ma sa che lo sento Non lo so No, non senti un cazzo Perché non c'è niente Ora lo sento Infatti è là No, perché mi corro Ma non riesco Vedi che si blocca Si è bloccata sotto Ma non ti devi muovere Mi vogliamo vedere io Si è bloccato È andata giù Non correva Si è bloccata di qui Dove tu Non posso morire Deve uscire No Fate i genti Tanto io Non posso salvarmi Deve uscire Non posso farci Già E' da là Se no fatevi Parare in da Non Tu fai il gento Avanti e vieto Valla Mi mette una trappola Mi vede Impossibile No è morto Eh perché non mi funziona bene Da da sola Si blocca Che devo duirti Si blocca Riuscire Deve uscire E tornare Catalino Scrivi poi a Catalino In privato Buonanotte a tutti Perché adesso Deve uscire E riavviare tutto Ciao Catalino Vabbè Guardo la partita Poi Faccio vedere la partita Poi dopo Mi rilogo Ma anche loro Vedi Io li vedo Stia patinando Perché non mi porti De d'arte Perché io sto patinando Chiavano che è sfiga Di me Guardate Perché magari Sto giocando Da troppo Un po' D'arte Ma quale E' fermo Non fa niente Niente Tu sai Quello che ha tirato Il paletto Sta venendo A salvare La dononia Così potete vedere Cosa fa Forse Si si è nascosta Nell'angolino Oh sacco di merda Non fa niente Non ti salva neanche No Ok Si No Guarda Stai ancora Dove chiedere Dove ne stavo Sta venendo qua Da loro Beccato lento Siete tutti i tre Sto volto insieme Che cazzo fa A curare Fermo Mi ha portato Il tuo Corso Il cazzo di tunneling Mai se Terranco Due Tre Fortissimo Ma sono più scarse di quelle Che gioco io Fanno soltanto tunneling Che campi Che campi Conto il cazzo di te Mi è sotto Survivor Sono vergognosi Non mi capisco Perché Per anche 15 Survivor Che gioco io Conto Sono più fono Che un sacco di meri Ho perso Qualche Ma il killer Non lo vedo più Spiegami perché È venuto qua A camperarmi Ho messo la drappolla Dai vai giù Se la tiri su Lei è già curato Ah Sono buono Sono sotto Con me Non la so Non la so Il giro del mondo Ho fatto Per venire qua Dai guarda Ce la pesa Che è un sacco Di me No Non è da lei Questo lo so Qualcosa Guarda Lo so Ma tu non c'hai Volontà di ferro Come ho fatto A non serti Che poco fa Ma non sono troppo Ma non sono troppo Di sapere che zancia Boh Sì conviene Il gen è più brutto Di tutta la mano E c'è lei E c'è lei Non c'è lei Non c'è lei Ma non c'è lei Non c'è lei Se la c'è di andare Pure Quanto è il pezzo Forza, è lì che li tira intorno Sì, ma prendi tempo, dai No, perché da lei non c'è tempo Certo, guarda Ci fa prendere killer Guarda le fonte È lui il killer Eh, siamo morti, ho messo la draffola all'arm È morto, è morto Non lo posso fare Non lo ha detto, me l'ha fatto Non lo so, me l'ha fatto l'offerto Che mamma, sta mamma Che cosa lì vu Boh, prova a scappare Ma, vedi Io sono morti, io sono morti Ma scusate, io vi vedo tutti Vi vedo tutti bloccati Ragazzi, mi saluto, adesso l'ho Di due gioco perché si è buggato tutto Che arriva, è troppa mia E provo a vedere com'è la prossima partita Buonanotte a tutti Così non si può giocare Ma il pip l'ho fatto dos Ragazzi C'è il rank 2, ma seriamente? Così giocano il rank 2